Ho i cari di tutti, io sono il Genius29 E ci sono anch'io, Stone Ho i cari di tutti, io sono il Genius29 E siamo in questo nuovo video delle 2v2 di Brolla Siamo qua nella Road to Diamond Rank Nelle 2v2, una serie che condivido insieme a Prometeor Che giustamente non ci sono No, non c'è giustamente Il primo episodio è uscito sul suo canale Quindi se non l'hai visto, andatelo a vedere Hai buggato il nostro coso, l'avevo attaccato a un altro Sì, è vero, l'ho notata anch'io Era un buggero Io sono l'uomo dei buggeri No, vai avanti Aspetta che vado avanti Erano doppio Platino questi qua Vediamo Non dovrebbero essere scarsissimi Oppure lo possono essere Che sono all'inizio del Platino Comunque ragazzi, vedete pure le Road to Diamond Rank Nelle 1v1 Sia mia che di Meteor Non so quando uscirà La mia è già uccita e sto O cosolo e zato La mia è una tattica abbastanza commerciale Cioè aspetto qualche... Forse lunedì ragazzi Eh, perché aspetti di non beccare più i Platino e i Diamanti Ma di beccare gli Oro Eh, volevo farlo pure io Però... Teros si è ammazzato di nuovo da solo Oh, ma i Teros... Il lag dei Teros Il lag dei Teros E crash a S Disconnesso prequisto Ember esplode Va bene ragazzi I Teros nel 2v2 crashano sempre L'abbiamo constatato Eh, vengono addossati ragazzi Non possono farci niente Hanno detto quello di volare alla cazzo A te adoro se è un cancro Doviamo addossarlo Allora, che è un bot imbecille Però vabbè Hai detto che era un bot? Pensavo che era... No, no, era un bot No, no, era un bot Vabbè, dai, è black No, è black No, è black Black, è black Black, è black No, volevamo fare il 3v0 No, ragazzi No, cazzo Non è, no Cioè, in realtà una volta l'abbiamo fatto 3-0 Con tutte e due, mi sa Sì, sì Ma sai quante volte che forse non so l'accordiamo neanche Verso il basso Beh, volevi Balla che faccia, balla che faccia Non se l'aspettavo Vai, balliamo, balliamo Balla, balla, balla L'italiano, balla male L'italiano, balla male L'italiano, l'italiano, l'italiano Balla male Ragazzi, ricordiamo che volete Se volete comprarvi l'album musicale di Genius Vai, vai Link in descrizione Sì, giustamente No, dai Sai, c'era l'America Eh sì Sì, ho fatto già la Eh, vedi la combo che c'è L'atmosfera Atomo preso da te Bodvar, bodvar Oro diamante Ok Questa combinazione Queste combinazioni che sono molto Un po' così Cioè, le convenzioni sono Platino, Platino Diamante, diamante Oro diamante Così Guarda Io ho già fatto la combinazione Silver diamante Qualche giorno fa Però Sì, vabbè Ma Dico di randiati Non era come ti ho detto prima Cioè Sei silver No, non vuol dire che sei silver Vuol dire che se talmente fate Vengono nel patagonale Di un grande Eh, certo Beh No, dai che ci sta Lo stavo operando Oddio, ho atomizzato Sulla sua stessa bomba Non è un metodo secondo per passare No, dai Io non avevo Ci sei andato contro La bomba doveva cadere in basso E colpire i Bodvar Ovvero E sono ancora vivo You are still vivo Non ho lanciato un'altra, eh Ok, double, double Sono attente Bomba Boom Proprio ti abbiamo fatto il panno Attenzione Che è questo? Dovresti essere crepato adesso Soltanto l'avessi beccato Oh, madonna Cosa ho lasciato lì? Io sono giunto la morte No, ho messato tutti e due i Bodvar No, è possibile Bombata, arriva Non la becca Quanto vuoi scommettere Che mi sto Eh, infatti Sono esploso io Per non fartela beccare a te Che stavi caricando la mossa Dai, hai fatto a posizione Ho scontato Ma quel altro Ancora due Eh, vabbè, dai Siamo Siamo Avantaggiati di brutto No, non l'ho beccato Vabbè Se fa una neutra Eh, quell'altro Se è disconnesso Vabbè Ciao No Muori Muori Sì Genius diventa una Guarda ma c'è il cazzo In mezzo alla parete Prossima Doppio Diamond Ok, qua si complicano le cose E non è buggato Cioè, pure a loro Eppure a noi di nuovo Erano sovrapposti Non è che è buggato Fosse perché Visto che siamo uno vicino all'altro Cosa Eh, appunto Non è la pre-vista Tanto scommetti Ci sono bastisti E fixis Dove Allargeranno No, sei fuori con la mia bomba Sto dono perché Sei ripreso una bomba al volo Vuol dire che è diamante Ma cazzo Sì Ma non è vero Cioè, puoi essere anche oro Per pigliarla, eh Eh sì Non ci vuole così tanta skill Basta calcolare bene I movimenti della bomba Ok Intanto Val Le prende Io Faccio la down sink Attenzione Oddio L'ho ripreso E proprio non è morto Eh, che cazzo pensi Cioè Attenzione La down sink Ogni volta Non sempre Funziona E invece mi stanno Facendo una combo Val Non tutti i giorni muoio E io non muoio Perché io ho le hack Non è vero Cazzo Non devi dirle Che cazzo No Provo Che con un side Che è Io qua Sono messo un po' di merda Come cazzo Eh, ma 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 che cazzo Volevo lanciare la mime Oddio Ho evitato sia la mime Che l'ho colpito Con la bomba Epico Mime Ma Dai Che stronzo Che culo Ho avuto Ma Vuodi Pure Val Sono immortali Questi Eh Cosa Pensavo di essere morto No come Ti avevo preso Ho fatto una down sink Mi ha bloccato prima No dai No la mia arma È arrivata addosso a te Non ci credo Non ci sto a credere È ancora vive Quella Val Ma che cos'è Quella Val È immortale Seriamente Eh Te scomba male Oh Vai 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 Eh vai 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 Un car Bellissimo 2013 Siamo nel 2016 Ok Val ha ammazzato il suo team Così siamo padri Eh dai però Non saltare Mentre tiro le bombe Prodittando i loro salti No Dio Non ti hai fatto Eh certo L'ho fatta apposta Voglio perdere Esatto Non voglio vincere Especialmente come nelle 1v1 Che tu eri felicissimo a perdere No Eh troppo Ce l'ho anche io No dai Caricami Che c'ha il Val Ancora 2 Ora no Ora è a 1 Ok Dovevo fare la neo No No la cornu Ci andava sulla bomba diretto Eh diretto C'è come Madonna Bisogna ammazzare sempre Così si fanno Io quanti vi ti ho 2 Ok Sono da sol Provo da fare black hole Pezzi di merda Non mi ha fatto lo shift Non mi ha fatto lo shift Non è possibile Che mi ha preso così Cucuro Di poco Poi Eh si vabbè Ciao Ah per fortuna che almeno Non hanno contato Che in quello spazio ridotto Non si potesse fare un cazzo Oh E tu adesso mi darai un sacco di problemi Eh Ragazzi Dando una mela Ah Cioè Aspetta Ci entrano le mele No Riccardo ha tre mele E le vuole dare al suo amico G Eh Gianni Eh Eh no vabbè Che cazzo stai dicendo Che cazzo stai dicendo Non lo sai Ti darà dei problemi Però io sono Sono demente Vai balliamo Balliamo Attenzione Tanto Devi alzare il danno Come hai fatto appena Quindi E grazie a Magenius che sarà Pontale Che bravissimo Un diamante Da cazzo No Perché non doveva rimbalzare Non doveva rimbalzare così Io la volevo buttare in realtà sotto Però mi è andata pure bene così Io Oh stavallo spamma solo eh Oddio No la bomba è scomparsa BOOM This is time To be run Easy Diamond Venture Putin Così all'inglese Say win Dai famo l'ultima Siamo in strife di tre Adesso facciamo come il video di Meteor Dove ne vinciamo tre di fila E poi l'ultima si perde E doppio attori di platino C'è da tenerli d'occhio Vai avanti Se proprio non scegli lingua Attori di platino Non c'entra un cazzo C'è No vabbè Lasciamo stare Oggi sono Ok Sei riuscito a fare la combo Perché lo shift mi ha fatto per bene i gravity Per una sentissima volta Che bello Allora l'attori rossa chiara Non lo so Senza armi fa schifo Attenzione E vaffanculo Esplode Per un attimo Non ho bisogno di beccarti Strano Che con la sightseeing Nessuno si fosse avvicinato Boom Però io non voglio morire Grazie Allora Praticamente te sei beccata Alla più forte Allora io la più scarsa Quella lì l'ho utilizzata male L'ho di pena A meno che io sono in cui Mi faccio beccare No guarda Forse è la seconda che ho appena detto Scusa se ti ho tirato l'arma Non volevo buttare Guarda Sei morto te Non io Ma cosa Non ho capito Ero io nel raggio d'azione Ma io ero più in basso di te Sono tipo risalito Eh Però ero comunque io più in alto È vero che lo shift non si può fare al muro E sta cosa mi sta sui nervi Perché io me lo dimentico Poi ci muovi E non mi ha fatto lo shift in aria Oh lo shift in aria funziona Oh certo Dai mi raccomando Allora c'è l'atto di scura Lì ancora a tre Ma la di Via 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 Dai Pure lei continua a sparmare Sta cristo di mossa E te sei morto Eppure io son morto No te l'ho detto Te l'ho detto La quarta non si può vincere Si deve perdere Per forza Cioè se hai vinto la partita Contro il diamante Si perde contro i platini Guardi questo è un po' ecco Ne vuoi un altro Boh Imbecille Imbecille Allora perfetto La partita non è finita Ti può rimontare benissimo E' sempre la tua frase Poi Eh E' un po' Non ci devo fare Mai perdere le speranze Mai Sei una persona determinata Ok buono Siamo rimasti in o due contro lei Contro lei Lei è lui Non lo so Per essere misterioso Io devo pigliarmi la lancia No puoi farla pure con la lanciarazza Si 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 Però intendo Se viene l'arma Tu la lanci Non mi morire giusto E appunto Questa qua ce l'ha con me Cioè in realtà Può ammazzare anche te Non è che C'hai chissà quanta vita No No Lascialo No Cazzo Guarda Mettere La decisione In mano di una persona Che si sta Ricoglionendo Vai Buono Dai Meteor Si confidente Vai Più all'arma Che sta Dall'altro lato Vai No Cazzo No Come non ho più niente Ma dai La maledizione C'è per davvero Tre vinte Qua E poi la quarta Si deve perdere Quindi direi che per questo video Può bastare Il prossimo video sarà Sul canale di Meteor Se questo video ci mi piace Comentate Iscrivetevi Passate a Facebook Instagram TS Telegram E aggiungerci contatti YouTube Da settele al cellulare E noi ci vediamo domani Con un prossimo video Ciao ragazzi Ciao